Al mio tre vi intonerò due cori da stadio. Il primo è un coro che in genere si ascolta allo stadio olimpico quando gioca ovviamente la Roma per incoraggiare questa formazione calcistica giallo-dossa. L'altro invece è un coro da stadio che diversi anni fa ebbe il piacere o meglio la fortuna di ascoltare che mi ha lasciato completamente colpito. Ma vanno alle ciance, partiamo con il primo. Uno, due, tre, via. Non smetterò mai di lottare per questa maglia storica. Il passato non si dimentica. Battiamo le mani ai veri romani di questa città che è un fan, che è unica. L'altro coro invece da stadio che ho ascoltato diversi anni fa è il seguente al mio tre. Uno, due, tre, go. E tu, e tu, e tu, e tu, e tu, e tu, l'hanno visto con le rose, con le rose nel metro. Di nuovo al mio tre l'ultimo coro da stadio che vi ho poco anzi intonato cercando di calarmi totalmente nel personaggio e sperando anche di rallegrarvi. Uno, due, tre, via. E tu, e tu, e tu, e tu, e tu, l'hanno visto con le rose, con le rose nel metro. Ecco, spero che vi sia piaciuta. Spero che questa canzoncina, questo coro da stadio, vi abbia lasciato divertiti e soddisfatti. Bene, dal vostro Leandro, conoscitore italiano e narratore italiano di Roma è tutto. Iscrivetevi a questo canale, commentate, fatemi sapere che cosa ne pensate. Ciao e al prossimo video. Grazie. Grazie. Grazie.